Grazie Dai sei quinto bravo Grande Dai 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 che lo prendi in quarto Bravissimo bravo Di qua di qua Dai che sei sesto bravo Bravissimo dai forza Dai Mauro sei settimo Dai che adesso inizia la discesa bravo Settimo forza dai ce l'hai lì davanti il sesto Bravo Bravo Ottavo dai bravo Dai ce l'hai lì davanti Dai che ce l'hai lì davanti Forza Forza dai Grandi dai bravissimi Dai che inizia la discesa L'ultimo pezzo forza Tredicesimo e quattordicesimo Dai forza Bravissimi Eccolo là lo spagnolo Non è quello che ho fatto io con Ok Prova dai Forza forza Voi tanti Voi tanti Bravo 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 dai Simone almeno così dicono perso non lo ritorno più Alele è fresco come una rosa dai impegnati un po' dai se vuoi prendere i ragazzini grande bravo bravo no dai non fermare sono morto bravo dai Fede Alele forza ragazzi dai forza bravissimo dai che inizia la discesa ragazzi dai forza bravo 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 almeno quella dai forza bravo Alele Alele forza bravo forza bravo bravo dai dai bravissima brava forza Alele grande bravo bravo dai bravo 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 dai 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 forza bravo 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 dai bambino bravo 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 Alè, bravo, forza vale tutto, grande, grandissimo, vai Alè, grandi, parta, parta, ingi Alè, San Diego, vai Terrone, viva, viva la vita, vai vai, sfigi, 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 con quella maglietta a polis, bravo, Alè, bravo, Alè, bravo, Alè, bravo, grande, Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti